Benvenuti e benvenuti. In questo video vi darei un problema con soluzione relativo al calcolo des derivadis. Per sgonfare un ballonut, tu dopri circa 0,5 decimetros cubics di aria ogni secondo. Immaginant di emplar il ballonut con una velocità costante, scrivi la funzione che specifica il volume di aria dentro dal ballonut in funzione del tempo. Scrivi il RAI in funzione del tempo, approssimante il ballonut con una sfera, e infine chiate la velocità istantanea di crescita dal RAI del ballonut. Io dico allora la soluzione del nostro problema. Scominciamo da parte A, ovvero descrivi la funzione che specifica il volume di aria dentro dal ballonut in funzione del tempo. Prima di tutto, possiamo notare che per ogni intervallo di tempo che le compagna a un secondo, avremo una variazione del volume dal ballonut compagna a 0,5. Naturalmente, o misureremo i volumi in decimetros cubics e il tempo in secondi. Questo vuol dire che il rapporto delta V dividuto delta T alle compagna a 1/10. Questo rapporto rappresenta la velocità di crescita dal volume del ballonut. Questa velocità è costante. O possiamo esplicitare la variazione del volume e o possiamo immaginare che il volume iniziale si decompagna a 0 e che l'istante di tempo iniziale di misurazione si decompagna di 0. Questo vuol dire che queste formule diventano V compagna a 1/10 T. E questa è proprio la funzione che specifica il volume di aria dentro dal ballonut in funzione del tempo. Passiamo alla seconda domanda, che è scrivi il RAI del ballonut in funzione del tempo approssimante il ballonut con una sfera. Dunque per noi il ballonut sarà una sfera che avrà un certo RAI che ho segnato con la lettera R. O sappiamo che il volume di una sfera è compagna a 4 tiers π r elevato a tiers. Dunque, per esprimere il RAI in funzione del tempo, basta esplicitare il RAI in queste formule dal momento che ho conosciamo che il volume dipende dal tempo. E allora varin che R a tiers alle compagna a 3 dividuto 4 π per volume, ma di che altre bande il volume è 1/10 per il tempo, dunque R a tiers alle compagna a 3 dividuto 4 π per 1/10 per T, e dunque R a tiers alle compagna a 3 dividuto VOT π per T. A che punto ho di fare la lidris tiers, e dunque varin che R alle compagna a lidris tiers di 3 dividuto VOT π per T. E questa è la funzione che nos dice che il RAI del ballonut al cressi dal tempo. O possiamo passare come alle terze domande,
che è questa, chiate la velocità istantanea di crescita dal RAI dal ballonut. Il RAI dal ballonut è una funzione dal tempo, la sua velocità di crescita, anche chiamata tas di crescita, e è la derivata di R rispetto al tempo. Dunque io vendi calcolare la derivata rispetto al tempo dell'idris cubica di 3 dividuto vot pi grec par t. Per fare questo, alle miglior scrivi la l'idris sotto forma di potenza. Dunque io di calcolare la derivata rispetto al tempo di 3 dividuto vot pi grec t dut elevato a un terzo. Notin che questo si può scrivere anche in queste forme. Questo è un numero, dunque poi si porta fuori dall'operatore di derivate. E dunque varin l'idris tiarce di 3 dividuto vot pi grec, che moltiplica la derivata rispetto a t di t elevato a un terzo. Come ho divisassi la regola di derivazione des potencis, che è questa, la derivata di x a n e accompagna n par x a n mancul 1, questa regola vale per qualsiasi esponente reale e dunque anche per un esponente come un terzo. E dunque ovarin la nostra costante numerica, l'idris terzo di 3 dividuto vot pi grec, che moltiplica un terzo per t elevato a un terzo mancul 1, perché n è un terzo. Dunque, alla fine, ovarin l'idris terzo di 3 dividuto vot pi grec per un terzo per t ai mancul 2 terzi. Questo può essere scritto miglior in queste forme. E l'esercizio ormai è finito, ma ci rindiscrivi queste derivate in una maniera un po' più biele e sintetiche. Io posso notare che questa è un dividuto l'idris tiarce di t ai seconde. Dut quest al po essi scritto di nuovo come l'idris tiarce di un dividuto t ai seconde. E dunque a questo punto possiamo scrivere la nostra derivata come un tiarce per l'idris tiarce di 3 dividuto vot pi grec t ai seconde. Dunque alla fine ho scoperto che la derivata rispetto al tempo dal RAI e accompagna un terzo per l'idris terzo di 3 dividuto vot pi grec t ai seconde, e questa è la velocità di crescita dal RAI. Dal nostro ballonut, in particolare questa è una velocità istantanea di crescita. Bene, per questi esercizi alle DUT, grazie per la vostra attenzione e mandi.